Ciao rotolini e benvenuti a questo nuovo gameplay, siamo tornati con il nostro fantomatico Zombie U Bene, io adesso non ricordo più una cazzo di sega come si gioca Ho già paura Ah, questo mi dice quanti zombie ci sono Me ne dice due nella camera qua a bianco Tutto ciò che mi potrebbe mai servire Un laptop, perché non posso prendere un laptop? Perché è così buio? Oh signore Pignatta! Ah, posso fottermi la pignata Fico Ok, caricata Cazzo Oh cazzo Oh signore santo Ho spento l'unica fonte di luce che avevo Il cazzo di mouse Andiamo ad un'altra porta Oh mimina Exit Ok Uff Ragazzi Sono uscito da questo rifugio? Fico John Dee John Dee predisse la peste E il grande incendio di Londra che la fermò E durante la sua vita vide così tante vittime della peste Che cercò di trovare una cura La panacea Ma è una leggenda Ma è una leggenda Come vedi non c'è una cura a tutto questo Rassicurante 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 Fico eh Un succo di frutta Bibita energetica Salute a me Allora Ruba Una sega Rubo una sega Non funziona Non funziona il mio Scanner Quindi Usa il pad per esaminare quella porta La aprirò io per te Che carino Ci penso io Ho chiuso solo per tenerti al sicuro Ok Ora puoi entrare e uscire quando vuoi Ok Oh merda Oh Ok Ok Usa lo scanner sui quadri elettrici delle telecamere Così io potrò hackerarli e rimetterli in funzione Ok Sento degli urli Madonna Eccoli Pensi di farcela ad affrontare quell'orda di assatanati Te la senti? Il cazzo No Non me la sento Posso evitarli? No Quanto pare non posso Ah no Posso Ah Dio Ah che la vai Ottimo La mappa è stata aggiornata Senza una buona mappa là fuori Indureresti poco Meno male Ah porco cazzo Muori pastordo Vuoto pure Non è manco la pena insomma Ok Ok C'è un tombino lì vicino Ti condurrà in salvo al rifugio Dai un'occhiata A volte la ritirata è la scelta più saggia Magari Magari chiudiamo la porta Urca Ok Rifugio Perchè Ah cazzo Ottimo lavoro soldato Fico Ah ok mi fa andare al rifugio Oddio la fanno Ecco perchè lo gioco a sti cazzo di giochi La madonna Trovati È nel supermercato Fai molta attenzione C'è di sta cazzo di giochi No no che cazzo Usa il radar Se vuoi sapere cosa si nasconde fuori dal tuo campo visivo Devi esaminare l'area Eh lo sto facendo Non mi dice cose bellissime Fico Allora Dai se io invece facessi così Fucking shit Ah è ora Sarà morto? Spero di sì Assolita Io tecnicamente dovrei andare di qua E tecnicamente posso farlo Non c'è un modo di correre Oh cazzo Corri dentro prima che arrivino tutti gli afflitti nel raggio di chilometri La madonna La madonna Basta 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 Forse quei poliziotti sono arrivati qui quando è scattato l'allarme del supermercato E sono finiti nei guardi Basta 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 Oh la madonna, la madonna, le pignatte di merda, ok, porco Giuda. Trova un martello, dovrai spaccare le assi che bloccano le porte. Come se fosse facile, porco Giuda. Martello, trovato ragazzi, trovato il martello. E già che ci sei, rifornisciti, se non è chiuso, saccheggialo. Se non è chiuso, saccheggialo. Che cazzo vuol dire se non è chiuso? Oh madonna, rimuovi sta barricata. Ma io adesso come faccio a salvare? Se io volessi salvare, no? Non posso. Infetti di merda. Sono i ratti, fanculo. Qui da dove sono venuto? Non c'è niente, a parte le sue tette. Sono Gesù. Si sta fottendo un armadietto. Mi conviene chiudere questa porta. Così, posso uscire qui. Quando trovi il quadro elettrico, collegalo al pad per riattivare le telecamere. Va bene. Micchia, se mi trovo degli zombie qui sono fottuto. Sono fottutamente fottuto. Questa è una Molotov. Eccolo qui. Bene. Ora le telecamere funzionano di nuovo. Ogni volta che usi lo scanner su un quadro elettrico, potrò hackerarlo e aggiornare la mappa. Dà un'occhiata al pad. Sì, lo vedo il pad. Grazie. Luce? Vola e rutta. Vola e rutta. Troia. Lo uso. Bene. Adesso cerca di tornare a quella scorciatoia che hai visto prima e riporta qui il culo senza farti ammazzare. È una parola. Tavo beccato. Tu sei una troia, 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 troia. Ce ne sono altri, eh? Fatevi sotto, bastardi. Non ho paura di voi. Non ho paura. Che non ho paura. Non ho paura. Non ho paura. Cazzo, ho paura. Ok. Rimossa. La madonna. L'idiotta sta risvegliando anche i morti. Esci da lì. Merda. Merda, merda. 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 No. Non ce la faccio più a vedermi morire così. Ebbene. Per oggi è tutto, porca... Basta. Basta, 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 basta. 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 Che si vede al prossimo fottutissimo video. Porco cazzo.